Vai, l'aereo parte, va. Anche per me è difficile tutto questo. Sì, certo, perciò è meglio scappare, no? Va bene, buona fortuna in Spagna, vai o perdi lei. Nicolas! Nicolas! Io vado con lui. Lautaro, non serve andare via così. Diglielo anche tu, Massimo, qui hai tante cose e non parlo dell'eredità. I soldi vanno e vengono e non sono la cosa più importante. La cosa migliore è stare lontano finché non mi passa la rabbia. Lascialo andare, forse è meglio se lui riflette un po'. Io tornerò, sul serio. E grazie. Ci vediamo. Ciao. Ciao. Oh, Massimo. Non fare così, amore mio. No, sono tanto triste perché vedi come fanno i figli. Vanno, vengono, crescono e lasciano vuoto il nido. È bruttissima la sensazione di perderli, di non averli più vicino. Io... E quando cominceremo a pensare al nostro? No, Massimo, adesso non è il momento adatto. Tu devi divorziare da Delfina, poi ci dobbiamo sposare e forse allora potremo cominciare a pensare a un figlio. Sì, va bene, ma... Franco, com'è andata in clinica? Non si è fatta visitare, non le piaceva la dottoressa. Perché? Ma... Non lo so, non le dava fiducia, non ho voglia di parlare. Non capisco. Franco, lascia stare, Flor, lascialo andare. Rosita, non ha ancora portato i risultati? No, a cosa ti servono? Sì, hai ragione. Non servono. Va bene una. Desde que te vi, todo es tan distinto para mí, porque tu corazón vivirá siempre en mí. Desde que te vi, supe que era solo para mí, que mi vida eres tú y la quiero vivir. Io so che... Sì, lo so che è una situazione difficile per te, ma volevo dirti che hai tutto il nostro appoggio. Tu puoi confidarti con noi. Di qualsiasi cosa tu abbia bisogno, siamo qui per te. Non ce la faccio più. Non ce la faccio più, ti giuro che non ce la faccio più, Massimo. Amo Olivia, voglio stare con lei. Voglio stare con lei, ma devo sposarmi con Maria. La dovrò amare come amerò mio figlio. Riposa pure, Flor. Riposa in pace. No! Flor, no. No. Flor, no. No. No, Flor! Flor, piccola mia, non permetterò che ti facciano del male. Che c'è? Che erano quelle urla? Che succede?
Niente, è un incubo. Oh, hai avuto un incubo, poverino. Sta tranquillo, vieni, continua a dormire. Adesso sto bene. Meno male, sono contenta. Sei stato bravissimo, io te ne sono grata. Quello che hai fatto è stato un capolavoro. Ti lascio, ho molto da fare. Vado a prendermi quello che mi spetta. Sì, Massimo, lo devo fare. Devo farmene carico, mi devo sposare. Mi devo sposare. Ma ti ho già detto che una cosa è farti carico di tuo figlio, riconoscerlo, e un'altra è sposarsi. Non c'è no, bisogno. Massimo, mio figlio avrà la famiglia che io non ho mai potuto avere. Aspetta, aspetta, ma che cosa stai dicendo? Sei diventato matto? Tu hai una famiglia meravigliosa, una famiglia che ti vuole bene, che ti protegge. Hai avuto dei genitori fantastici, ma che cosa dici? Eri qui. No, sono appena arrivata. Scusa, Papà? Sì, sì, sono con Franco. Adesso arrivo. Ciao. Sono venuta perché non mi piace stare in lite con te. Ma papà è arrabbiatissimo con me ora. Sì, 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 d'accordo. Sta tranquilla, me ne occuperò io. Devi capire, tuo padre. Vuole che ti sposi. Sì, ma io non so. Cosa non sai? Ragazzi, mi sembra che siate davvero molto nervosi. Perché non pensate a quello che avete? È la cosa più bella che vi poteva accadere. Ho vissuto la gioia che ha provato Flor per un giorno. L'ho vista raggiante, si sentiva una donna fortunata, speciale. Un figlio è una benedizione. Pensate soltanto a quel piccolo essere e donategli il vostro amore. Sì, io non mi sento bene. Meglio che vada. Ti accompagno. No, no, lascia Franco. Voglio stare da sola. Ti dico che Rosita è Delfina e che Delfina è Rosita e che avrà già combinato qualcosa con Basta, le analisi. Sofia, sei pesante. Ti dico che Rosita è buona, la conosco, è una santa. Che fa qui quella cicciona? Flor! Ciao, Flor! Oh, ciao, Sofia! Non mi vorrai aggredire dicendomi che sono Delfina, io sono Rosita! Zitta, Delfina! Basta, Sofia, non lo vedi quanto è dolce, amara, dirai, e te lo dimostro! No, no, ti prego, no, no, ho no, no, Sofia! Sofia, basta! Ti ho portato le analisi, Flo! Oh, grazie, Rosita, sì, stai bene? Sto bene. Sono triste perché mi sarebbe piaciuto tanto che il risultato fosse diverso. Mi riferisco alle tue analisi, ti eri fatta tante illusioni. Ti rendi conto che ti dice questo per farti stare male? Smettila, Sofia. Rosita mi dice questo perché mi vuole bene. Ah, sì, sì, sì. Dimmi una cosa, Rosita. Perché hai il cellulare di Delfina? Ah? Dimmi perché hai il cellulare di Delfina. Adesso ti spiego. Avevo il suo cellulare, il telefonino, no? A quello ti stai riferendo, vero? Io ce l'avevo perché me l'ha...